E ciao a tutti ragazzi, bentornati in questo nuovo video, io sono iQ1 e oggi siamo su Bad Business Siamo tornati a fare i sederini su questo gioco Adesso, è da un po' che non ci gioco, eh Oh mia, che bella la corsa Ah no, questo è un alleato, sbagliato E ricominciamo a sentire, di nuovo con la tastiera Dov'è, dov'è, eccolo qua Muori, muori Ci abbiamo anche le tali, se non sbaglio No, eh, eh, niente, ho sbagliato Allora, no, ritorna a menu, no Ok, devo aspettare di rispawnare Ma c'abbiamo un'altra arma? Sì, no, è una schifezza Oh, dove, dove? Ok ragazzi, mi devo un attimo riprendere Un secondino, perché questo gioco è un po' che non ci gioco Ho avuto un attimo Di, eh, come si chiama Ho un po' nerdato su altri giochi completamente Ho preso su Rocket, anche sull'equip E niente, mi stanno debosciando Tantissimo, allora, partiamo Vediamo un po', qua c'è un nemico Devo stare attendo qua dietro Mamma mia Ah ok, ci si potrebbe anche piegare, vero? Mamma mia, non so più giocare È un casino Ok Qua, qua, eccolo qui, sì, qua Mamma mia, non c'ho più mira Non c'ho più mira Ok, passiamo di qua Sta arrivando uno Eh, cosa credi di fare? Oddio, oddio Niente, niente Li perdo, li perdo Morto, mortissimo Un altro, un altro Dove, dove, dove? Mi hanno parato, meno male Eh, qua dietro, qua dietro Lo sento Eccolo qua Granata Via Da dove, da dove, dove, dove? Vai, passiamo qua dietro Passiamo qua dietro Eeeh, muori Fatto, vai C'è un altro addosso, sicuro Io qua, lo sento, lo sento Eh, niente È passato dietro Vabbè, niente Oh Qua è proprio Cattiveria Cattiveria pure sti ragazzi qua Poi sono io magari che non c'ho più mira Perché Da un po' che non ci gioco Dove è? Qua dietro Fatti vedere Cosa fai? Tiro Dai, muori Ma non ho mai fatto una kill con la granata Con la grallata Granata Granita Dai, dai, dai Su, noi lo troviamo Ce lo ritroviamo che ci uccide adesso Dove è andato? Ah, c'è un buco del muro Muori Fatto Uno è andato Ok Via Vai, andiamo Non muore, non muore, non muore Ah, tutti qua No, tutti qua Tutti qua E niente Vabbè, ripartiamo, ripartiamo Sono tutti qua ragazzi Facciamoli fuori, facciamoli fuori Ma è che ora ne killerò uno con la granata No, niente È per peccato Era più lontano Ma che mira brutta che c'ho Ah, ma Con la spada sto qua Ce la possiamo fare, ce la possiamo fare Qua fuori, qua fuori, qua fuori, no? Eh, mamma mia Ma che problema sono Tipo Preso Ragazzi, mi aiuto Anch'io Mi sento utile No, no, dove, dove? Eh, laggiù, laggiù Che rinculo Mamma Oddio, il muro Può spassare, grazie Laggiù era Ma mi sa che l'hanno ucciso Eccolo là Tutti là sono Bisogna gestire un po' il rinculino No, cado Cado, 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 cado Torno su Ok No Eh, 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 eh Eh, niente E' qua sotto No, cado Vabbè, dai Andiamo all'assalto Mi facciamo fuori tutti Forse Quindi ci sono Eccolo qua Ti aiuto, sparo lì dentro Granata Vai No, è morto E' qua E niente C'è gente che è forte Con armi buone Ma io ho preso l'arma giusta Non ne sono convinto Mi sembra di sì Avevano sbloccato il mirino laser E il mirino C'era anche il disegnino Se non sbaglio Ah, sono uscito dalla finestra Mamma mia Cattivissimo Oddio, quanta gente Mori, mori, mori Uno è andato Ok Uno l'abbiamo ucciso Menù, meno, meno Ok Vediamo un po' le armi Che eravamo rimasti Qua c'è la cappino E niente No, dovevamo usare Ok, dovevamo usare questo Sì, sì, sì Va bene, va bene Andiamo avanti Andiamo un attimino Dove, dove Sorgono i nemici Eccolo qua L'ho quasi ucciso E niente Qua ho fatto un casino io Oddio, l'ho ucciso Ho fatto un wolven? Ho fatto, cioè Ho fatto un muro Davvero? Faccio così? Ti ho sparato un muro? Farò sempre allora Ma per dindiridina Sì, andiamo Adesso li spacchiamo di brutto Adesso Qui è una Eh, guarda Sono i muri di carta pesta E niente Comunque ragazzi Ho capito Sono i muri di carta pesta Ho sbagliato La mira Niente Ci ho provato Ok Oh, caspiterina Per poco Facciamo una doppia Ok, uno l'ho preso Ragazzi C'è veramente poca vita Wii Vola Aia L'è in cima No, via, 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 via Ci becco andrà in cima E niente Qui ho fatto il mio errore fatale Oddio, oddio, oddio Il granato è vicino Mamma mia Ragazzi Ma chi è Ok, è morto Un altro morto Vai Caspiterina Per poco Bello La falce con la spada Qua, qua, qua c'è un nemico Sta salendo sul palazzo Lo vado a pigliare A pigliare Non si dice pigliare Lo vado a prendere Salgo, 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 salgo Non c'è più Eccolo là Eccolo qua Qua sotto, qua sotto, qua sotto Non ci deve sfuggire Oddio, mi sembrava che Fosse passato No, ma non era nemico Ma era nemico Dove, dove, dove Eccolo lì Eccolo lì, eccolo lì L'abbiamo danneggiato Andiamo ad aiutare gli amici Amici Li aiuto io Dove siete? Sono dappertutto qui i nemici Come mai? Niente E' qua sopra Oh E vabbè Allora sto qua Prende proprio i posti piccoli Proviamo a prendere La mitra di dieta Alla prossima Vediamo un po' se riusciamo A addentrarci Mamma mia Ma distrutto E' quando trovi Gente forte Vola Questo qua vola Proviamo a prendere la mitra di dieta Niente Non ce la faccio Non riesco a entrare nel menù E vabbè ragazzi C'avete uno scarsone in squadra Può prendere l'arma per terra No? Ok, non me lo ricordo neanche più Andiamo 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 Forse riusciamo a vincerla Muore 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 Dai menù Ok Vai prendiamo la mitra di dieta Era questa? Sì Vai proviamo Il P90 Vediamo un po' se riusciamo a farci due kill in linea col P90 Un po' di colpi in canna E Niente Ho fatto un assist Ho fatto un assist? Sì Sì Mi serve sì Vabbè Ci accontentiamo dell'assist Vediamo un po' Vabbè lanciamo due granatine così Intanto non beckerò mai nessuno Vai scivolatona Scivolatona in soffitto No S'è bloccato Perché crashano le partite? Non è giusto Niente ragazzi È crashata la partita Prima Quindi non lo so Come mai Non mi chiedete come mai Perché Per come E niente Mi prendono da dietro qua Vai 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 Che l'ho ucciso poca vita No niente Eh ci ho provato C'ho veramente Una bruttissima mira Bruttissima mira Oh Qualcuno me l'ha assistito Me l'ha ucciso Muore Niente No ragazzi Non ce la posso fare Hanno messo proprio le skin Dei personaggi Belli Che bellezza Tipo dominio Dietro dietro Niente Mi stavano sparando da dietro Io non riesco proprio a capire Come mai L'altra volta ero più forte Ora Ho perso veramente Tanta mira Niente Dai vabbè Dai ragazzi Con calma ci si riprende Ok di qua Ce n'è uno L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Perfetto Ok Proviamo a saltare qua in cima Nel mentre Ok Prendiamoli da un'altra Direzione Ok Con la pistola Perché Ho paura di finire il caricatore Perfetto Andiamo di sopra Andiamo a Agiriamoli Vediamo un po' se riusciamo Ce n'è uno dietro Qua sotto Morto Ok Un altro Vai è andata No ha assistito questo Un altro morto Vai Perfetto Si così Andato un altro Non l'ho neanche preso questo Ok No ha assistito Ho fatto un assist Dove vai Morto un altro Mamma mia ragazzi Che portenti che siamo adesso È il vostro potere Andiamo Dove dove Qua Ti vengo a dare la mano amico Vai perfetto Te l'ho stilato Però Vabbè Sono dettagli Questo Non ce la prendi Ok Andiamo di qua Andiamo di qua Andiamo un po' Stanno scappando Stanno scappando No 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 Ci vuoi E niente Quello lì ragazzi Il Thompson È tanta roba Vorrei provare anche io Qualche arma diversa Andiamo un po' Di solito qua viene qualcuno Eh Ma ho preso anche dietro Non ci credo E vabbè Succede Ah però ci può anche sdraiare Ah c'è il coltello C'è il coltello Così Se riteniamo Ah Ecco Vedi Ah beh È fortissima sta qua Va bene Va bene C'è anche la maglia Di bad business Bellissima Ecco un nemico Doppia Vai Perfetto Una bella granata Sotto Il camper Un camion Poi un furgone È uscita La finestra No Sono cascato Niente La mia fine È segnata Muori uno E l'altro Mi ha preso Vai E vabbè Mi ha sbloccato qualcosa No L'abbiamo portato Sul livello dell'arma Ci vorrivano i crediti Prendere le armi Se non sbaglio Sì Aiutiamo i nostri compagni Questo è morto Chi è Chi è il nemico Chi è il nemico Lì Che sparate Dov'è Dov'è Preso Ho stilato Sono qua in cima Proprio con uno schifo E loro sono a lottare di sotto Ma sono un codardo Devo farmi avanti Devo farmi avanti Vieni qua Uccidiamo quello Niente Non ce la faccio Vabbè veramente troppo lontani Rincula troppo l'arma Ho ucciso qualcuno No Ho assistito due E niente Ma l'ho ucciso Mamma mia Che potente Quest'arma Voglio provarla La voglio La voglio La voglio provare anch'io Quando Avrò i crediti Ma questo è un alleato Ok Salta Vai Doveva starci proprio dentro Così Ok Ok Qui non c'è nessuno Per ora Ok Nemico Qua A ore 12 13 14 Abbiamo vinto Si Vai Grandissimi Bravi Oh mamma mia Ragazzi Massito Gli diamo tutti i cuoricini Bravissimi Bravissimi No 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 Anzi Teschio Teschio Sì così Bravi bravi Così prendo gli XP Va bene 45 crediti Vabbè per l'inizio non male Niente ragazzi Mi fermo qua Così almeno poi potremo andare avanti Tranquillamente a prendere altre armi Se il video vi è piaciuto Mi raccomando lasciate un mi piace Mi raccomando un commentino Iscrivetevi al canale Non perdetevi ovviamente Altri video di questo genere Altre cavolate su Roblox E noi ci vediamo ad un prossimo video Ciao ragazzi Ciao had Grazie a tutti.